Quarta corsa, cavalli di 3 anni sulla distanza del miglio, Guapo MD, Gravina MF, Greta dei Greppi, Gambler Trio, Guaranà, Giogiti in prima fila, Giava dei Greppi, Jess Black in seconda. Favori per Gravina MF, numero 2 Vincenzo Luongo, macchina che stacca, veloci sia Gravina che Guaranà, mentre numero sbaglia 3, Greta dei dei Greppi, squalificato. All'esterno c'è anche Gambler Trio, si è accodato intanto Guaranà alle spalle di Gravina che guida sulla stessa. In terza posizione c'è Guapo MD, poi all'esterno è rimasto Gambler Trio che ora risale per corsie esterne e raggiunge in terza posizione Guapo. E intanto se ne vanno i 400 in 38 con all'esterno anche Jess Black. Alla corda in quarta posizione Giava dei Greppi. I cavalli hanno completato intanto i 600 metri con in ultima posizione Greta dei Greppi. 47,5 per i primi 600 con la battistrada che ora fa 1-3-1 per gli 800, ma all'esterno c'è sempre Gambler Trio con in schiena Jess Black, alla corda e Guaranà, poi Guapo MD. Gravina ora gradualmente comincerà ad accelerare, viene via in terza ruota Jess Black che in breve supera Gambler Trio, cerca di portarsi su Gravina che a questo punto però ha accelerato con un 14,8 di parziale, la segue Guaranà, poi più indietro è Guapo MD, cerca di venire via anche Giava dei Greppi. Intanto completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo con Gravina MF in vantaggio, Guaranà in seconda posizione, Gravina in vantaggio, Guaranà che prova a infilarsi all'interno, ma Gravina MF fa buona guardia fin sul palo, vince su Guaranà, terzo posto per Jess Black. 1:16,4 il ragguaglio conclusivo, 29,3 a chiudere. Si è limitata a fare il compitino, Gravina MF una volta al comando, ha controllato nel finale Guaranà per vincere agevolmente sulla stessa, che finisce comunque bene in spinta. Al terzo posto Jess Black, confermando comunque di essere cavalla che sa correre un po' in tutte le maniere, la conferma anche della regolarità al traguardo. Il successo, come dicevamo, per la favorita Gravina MF, Vincenzo Luongo in sediolo, Gennaro Casillo al training per conto del signor Stefano Sacchi.